La nonna detta della Bruna, antica voce longobarda che significa usbergo, è sin dal medioevo la patrona dell'antichissima Matera, che ogni anno ne celebra la festa con una tradizionale processione a ricordo della beffa giocata dai cittadini ai pirati saraceni. Questi, avendo invasa la città durante lo svolgersi di una processione per distruggere la sacra statua che veniva usualmente trasportata su di un carro riccamente addobbato, si trovarono a dover sfogare la loro furia iconoclasta sul solo carro, perché il simulacro della Vergine era stato precedentemente trasportato al sicuro.